Alla Vitto, un bacione Ma scusa Ma come si pavoneggia Ma cosa è questa mozza? La rivoluzione dei ciucci La Che Guevara dei ciucci Ciao, ciao Ciao, ciao Ciao, attenta Ciao Vitto, vuoi fare un sorsino? Va benissimo Un sorsino Cin cin Ottimo Grazie Grazie a tutti Grazie a tutti